Uomo vuoi godere? Pagami! C'è una tua bocca? C'è una tua mona Che la donna deve essere pagata La donna esiste in quanto pagata E gode di più, e schizza di più Schizza, schizza Pige e schizza, pige e schizza Paga e schizza, paga e schizza Tu quanto mi paghi? Tu quanto mi offri? Tu quanto mi pagheresti? Uomo paga e io ti faccio schizzare Uomo paga e io ti faccio schizzare